una delle prime uscite di valerio alle prese con le murattiere più impervie piano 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 linea colada di olio grande andrea mazza o questo è da campionato italiano andrea e adesso le pippe vai vedete l'affesantimento guardate che botto ecco ora butta giù la moto pare ripeto pare che un tale uomo radio detto marco abbia dato una solo al buon valerio guardate il povero valerio dopo che ha comprato questa moto distrutto sempre con le chiavi in mano ha fatto un contratto con la kuwait per la fornitura dell'olio ripeto pare che la moto sia fulminata proprio doveva avere all'atto di vendita meno di 1000 euro dopo cinque chilometri di enduro già fumava le danni sera giù orca puttana diceva il dito bagnato bagnato di olio l'uomo dai click c'è chi ce capisce e chi ce capisce il clone dell'uomo sono anni e anni di esperienza sulle forcelle che spettacolo è la paura psicologica però è meglio perchè quella te preserva la paura si aprià mandiamo a mangiare insieme e c'è no eh bevi io non bevino mai indietro che spettacolo eh ascolta a filmati come no solo a te eh film dove si scende? ahahahahah la cilocchiera se cazzola sotto la cilocchiera no perchè no c'è tipo il livello dentro guarda il cilocchiera c'è un contatto ahahah se lo chiedono i cilocchieri quando giravano a cilistra facciamo fino a dentro eh ahahahahah no che si incastravano tutte le fiancadine che si incastravano ahahahahah ma la faccia è possibile ahahahahah ahahahah si perché si incastrava dopo cinquante minuti si spaccava a metà ahahahah e mi ha donnavo vedo che cambiavi i cantini di tirati giù oh se i cilocchieri si te l'ha andata stanno vieni ahahahahah ho fatto un giro mi si incastrava ma che cazzola qua ma che stava ma che stava ma che stava ma che stava questa è la Cambogia vedi vera, vera Cambogia vera Cambogia mo gli faccio la letta a me un'altra volta a questa moto vieni scendo giro vi faccio capirai aspetta eh vai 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 bravo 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 vai ciccio vai a stecca a stecca tutta a sinistra a stecca a stecca vai vai Vai! bravo, vai e andiamo bravo, bello bravo, bravo bravo, bravo bravo, bravo bravo, bravo ragazzi, venga? no Oh, era dell'altro! Guarda che fumata! Guarda che fumata! Bravo!! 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 Bravo! Bravo!! questo pippo che m'ha dio Grazie a tutti. Grazie a tutti.